NAPOLI Ambidestra Sundquist Purtroppo l'incitamento di migliaia di tifosi resterà inascoltato Per stavolta Tessari si salva dal precipitoso tiro di Di Maso Ma un minuto dopo sul centro di Vichpale Non potrà che deviare sotto traversa la stangata di Nicolaro E sarà ancora Tessari il migliore fra i giallorossi A sbrogliare con coraggiose uscite altre situazioni disperate Ecco un'occasione d'oro per pareggiare Ma Tonto Donati spreca la centrata di Sundquist con uno stordito tiro al volo Nella ripresa il Palermo aumenta subito il vantaggio con questo imparabile tiro di Di Maso Alla debole reazione della Roma fa riscontro l'incalzante pressione del Palermo Che otterrebbe una terza rete se Tessari non opponesse a Di Maso questa scattante parata Fulminio capovolgimento Su errore di Gianroli Sundquist segna con calma vedutezza Bel gol ma resterà solo Il pareggio perseguito nel rabbioso finale non verrà